Un quartetto solido, composto da una ritmica di grande forza ed eleganza, capace di unire le soluzioni etere di Tommy Flanagan, la precisione di Doug Watkins e l'apporto mai scontato e sempre personale di Max Roach, sostiene l'evoluzione di un sassofonista che impersonifica ancora oggi il suono del tenore nel jazz e che rappresenta uno degli eroi di questo strumento, uno dei punti di riferimento per i musicisti delle generazioni successive. Sonny Rollins, nel 1956, è un musicista in grande ascesa. Ha già suonato e registrato con Miles Davis e ha collaborato con i più importanti musicisti del periodo come Thelonious Monk e con il quintetto di Clifford Brown e Max Roach. Il sassofonista è conosciuto e apprezzato dal pubblico e anche dagli altri jazzisti, sia come esecutore che come compositore. In questo periodo è in preda a una vera e propria furia produttiva. Dal 1955 al 1957 realizza una quantità notevole di dischi, più di 20, in cui spiccano titoli come Tour de Force, Tenor Madness, Sonny Rollins Plus 4, i volumi di A Night at Village Vanguard. Saxophone Colossus è sicuramente una delle vette di questo percorso per compattezza e coerenza. Registrato da Rudy Van Gelder, la versione originale mette in fila 5 brani, 2 standard acclamati e 3 che lo diventeranno in brevissimo tempo. Nell'interpretazione intrigante, pressoché definitiva, che in questi brani riesce a dare il quartetto. Sin dalle prime note della festosa St. Thomas, ricca di richiami caraibici, Rollins, Flanagan, Watkins e Roach fanno capire di avere saldo in mano il pallino della situazione. Non ci sono elementi fuori posto, corse frenetiche, richiami scontati o momenti lirici troppo marcati. I 4 musicisti offrono una lezione di equilibrio e stabiliscono quelli che saranno i paletti dell'hard bop, di cui Saxophone Colossus diventa immediatamente uno dei capisaldi. Oltre alla già citata St. Thomas, in realtà un tradizionale già inciso da Randy Weston, a cui viene però cambiato il titolo e attribuita la firma di Rollins, il quartetto misura la sua vena romantica in una versione di You Don't Know What Love Is. Affronta le atmosfere del musical riprendendo Mac the Knife di Brecht e Vale. E propone 2 brani originali, Strode Road e Blue Seven, 2 brani in cui Rollins e i suoi compagni sono in grado di tratteggiare in maniera superba l'uptempo, il blues. In una sintesi tra visione personale, inventiva musicale, da una parte, e il rispetto delle consuetudini e delle regole di genere dall'altra. Rollins riesce nel corso di Saxophone Colossus a mantenere con costanza un rapporto stretto tra temi e improvvisazioni, una connessione ravvicinata e sempre utile a leggere le atmosfere del brano e a far ripartire gli assolo dei 4 musicisti. Il lavoro appare semplice e scanzonato, risultato questo raggiunto attraverso lo stato di grazia degli interpreti e il forte senso di equilibrio nella gestione di ogni passaggio.